Migliaccio napoletano. È ancora caldo, guardate qua. Guardate qua, bello, sugoso. Guardate qua che bello. Ancora caldo. Buonissimo. Andiamolo a preparare insieme, dai. Per fare il nostro migliaccio la prima cosa da fare è cuocere il semolino, quindi andiamo subito ai fornelli. La prima cosa da fare è mettere un tegame con latte, scorza di limone e burro sul fuoco. Appena prende bollore caliamo il semolino. Il burro si è sciolto, il latte inizia a bollire, calo il semolino e mescolo fino a quando non si sarà asciugato tutto il latte. Mescolo con una frusta così da far sciogliere eventuali grumi. Quando sarà arrivato a questo punto, bello senza grumi e asciutto, posso spegnere e lo faccio raffreddare. Ho trasferito il semolino in un piatto, mentre raffredda iniziamo a preparare la crema. Metto nella ciotola, ho preso quello con bordo così non mi schizza, le uova, lo zucchero e inizio a frullare. Quando le uova saranno ben sbattute aggiungo anche la ricotta. Battuta bene anche la ricotta, è il momento di tutti gli odori. Un pizzico di cannella, un poco di millefiori, un cucchiaino di pasta d'arancia. Metto anche una grattugiata di limone e continuo a mescolare. Quando tutto è ben amalgamato iniziamo ad aggiungere il semolino, che oramai è tiepido, poco per volta, fino ad incorporarlo tutto. Il mio composto è bello pronto, ho imburrato una teglia, adesso metto anche un po' di zucchero a velo, perché queste teglie di alluminio tendono sempre a far rimanere il dolce un po' più bianco sotto, invece con questo metodo risulterà anche sotto bello colorato. Ecco qua. Adesso trasferisco il mio composto nello stampo e vado in forno. Questo è un dolce che deve cuocere lentamente, quindi faccio 170 gradi ventilato perché dovrà asciugare per una cinquantina di minuti. Ecco qua, adesso lo porto in forno. Ecco pronto il mio migliaccio napoletano, una bella spolverata di zucchero a velo. Eccolo qua, guardate quanto è bello, che ci è voluto, presto fatto.